che ora come sono ora? Difficili, ma difficili. Vai. I primi gallettini, Baghi. Non si mangiano però, annusa e basta. Oh vai. Te non ti piace, vero? Lo so. Vabbè, riproviamo. E insomma, sta cominciando, però purtroppo il vento spazzola ogni cosa. Smettesse il vento e continuasse così, con il cielo torbo, un po' d'acqua, con le temperature che ci sono, scoppia ogni ben di Dio. Vai, cerca. Allora, buongiorno, dopo tanto stare a ponzare mi sono deciso a fare un giro nel bosco. La speranza è quella di trovare qualche porcino, ma insomma la vedo dura, qui perlomeno ancora è presto, qui siamo al castagno e guardiamo se non si trova porcini, intanto da accontentarsi di qualche galletto. Vai, si parte. Il bosco è pieno di muffe, c'è tanti funghi, quelli bianchi, fatti convessi, ce n'è tanti. No, vedi anche quelli là. Qualche bel galletto c'è, però. Giovani. Vai. Vedi. Muffa quante ne vuoi. Bellissimo. Tirino.
e sono difficili, come dici te. E non sono quelli che intendi te, però insomma ecco, preparati perché tra un pochino all'idea ci siamo. Ma ora sono questi, però sono difficili anche questi, guarda il lavoro. Vai, ciao Pieri. Fresco fresco. Ok, basta. Allora, porcini ci sono, galletti. Ma ora facciamo le cose. Allora, siamo venuti qua, pucelle, stivali, racchettino, vediamoci questo che way che ci sto già scrivendo. Scarpone, stivali e si va. Seconda parte, TROTE. C'è un compicino questo. Buongiorno. Allora, oggi proveremo ad andare a tornare a insidiare qualche bella selvatica nel posto. L'anima sarà sempre la Best Master della Shimano, Mulinello Daiwa Legalis 2005, e proveremo ad andare con dei piccoli minnows o artificiali da 2-3 grammi. Il posto è questo, è parecchio infrascato, ma ancora un po' d'acqua c'è e qualche bella trota ci dovrebbe essere, guardiamo. Poi andremo a trovare una vecchia conoscenza, sperando ci sia sempre, chiaramente. Vai, buona giornata, native nature, ciao. L'unica cosa, mi dispiace che c'è l'ancorette e mi sono accorto ieri sera, che l'avevo finiti e avevo i singoli da cambiare. Vedi, mi ci rimango attaccato io a queste ancorette. Guarda, oh, maiala dell'Eva, bella, bellissima. Questa non si mangia mia, ha sentito?
sentire, cazzo, ma l'ho detto. A sentire la maestra, o le mangia. Bella, bella, bella. Ah, ah, no. Ah, e due sbarronate. Enrico, te l'avevo detto che un nero venuto per funghi, eh? Bella, bella, bella. L'ho scudata, Guarda.
botta mi aveva dato. Che botta mi aveva dato. Che bellezza, guarda che bellezza, native nature, native nature.